Claudia Federica Petrella, un'attrice napoletana, ho appoggio a Napoli, Roma e Milano. Mamma, sto faticando! Sto girando un video! Chiudi la porta. Cosa vuoi? Allora, io volevo... cercavo la... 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 La fede. Esatto. Di uomini che perdono la fede ne incontro tanti. Sai che gli dico? No, cosa? Che io mica faccio la sua ora. Eh sì, questo è più... Piacere, Sonia. Mauro ti ha parlato di me. Ma a che serve tutto? Mi sento più. Solo di avere pazienza e di ascoltarmi un momento. Non la voglio prendere in giro, non le... La devi smettere di dire tutte quelle brutte cose su Shadda. Ma la senti? Dile qualcosa. Porta rispetto. Però proprio come... Non aveva le scarte di riserva. Non mi tolga i tacchi, devo ancora fare la foto di gruppo. Siete, insomma, una delle esperienze più avvilenti e peggiori che si possa augurare un'insegnante. Chiudiamo un occhio. No, non chiudiamo un occhio. Ma che ha portato? Delle pizzette, ecco. I carboidrati mi gonfiano. Quanta carboidrata che siete mangiati, signorita? Prego. Ma che ha detto? Eh, comunque... Specchio, specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame? La fritturina a metà? Ma hai fatto fare yoga, pilates, la danza afro-cubana come si chiama? Ma mi vuoi mettere all'ingrasso? La torta è di qua. Vieni, che venite. Che bella vita che fate, eh? Sì, sì. Sì, io aiuto. Lei è gentilista. Dobbiamo abbonamenti per un mese. Se vi se l'hanno, può perdere fino a 10 kg. Ma lei non vuole ridurre la pancia? È ben distribuita. Aiutatemi, aiutatemi. Tre stare da tre due. Vabbè, ma è buono con questo. Dovina che si è fatto? Carbonara. Però non ho fatto proprio la ricetta tradizionale. Ci ho messo la pancetta. Voi poi la assaggiate buona con la pancetta? Quello che ci metti, ci metti. Basta che ci sta l'amore, no? Amore, ora mandi un attimo qua. Sì. Pancetta. Poi guarda la gente quando dico che mio marito per lavoro si occupa di arcobaleni. Come la matta. Sì, no. Ho sbagliato tutto a venire fin qua. Io ho rinunciato a tutto. Sì, sì. Aspetta, aspetta. Io sto male. Cosa c'è? Ti prendo un bicchiere d'acqua? Stefano, mi annoio, mi annoio. Stefano, ci amiamo per mia ragazza. Non piongo, non piongo, non piongo, non piongo. Stefano, io ho sbagliato a seguire i tuoi sogni. Bellissimi. Va bene, sono un bastardo. Sono un bastardo. Hai sposato un bastardo, d'accordo? Sì. Però lo sapevi. È meglio rossarsi che non ti senti sanzia. Sì. Personaggio, non mi lasciare. Personaggio.